Un pezzo da novanta. Ha compiuto un anno intero questo minima snadiero, stando all'ombra tra le gonne delle sue pazienti nonne. È simpatico e carino, biondo biondo e birichino. Gli occhi suoi son grandi e blu, come il mare di Corfu. È un campione, con certezza, se parliamo dell'altezza. In centimetri lui vanta la misura di novanta. Furbo come un volpacchiotto, ogni sera, verso l'otto, quando tornano pa e ma, si stravacca sul sofà e si gode senza fine mille e mille coccoline. Il suo amico, un gran bel gatto, salta e corre come un matto. Quando lui gli sta vicino, stuzzicandogli il codino, sempre accorto è il nerfelino, poiché il nostro nipotino, quando può, sto gran birbone, gli propina un bel pestone. Ci auguriamo di tutto cuore che mantenga in avvenire e non perda a lungo andare l'allegria ed il buon umore. La matita or deponiamo che, se ancora avanti andiamo a narrar le cose sue, arriviamo agli anni due, così che lo zio Silvano ridovrà prendere in mano, per il suo nipotecaro, carta, penna e calamaio. Lasciandunque che le ore si susseguan, tra l'albore e l'oscuro della sera, evitando la chimera e osservando i suoi progressi, aspettiamo che il tempo passi.